Andrea, Pirlo, 1-1 Pallone colpito da Vidalla E poi la palla resta lì a Piatti Calcio d'angolo Sabata pensa al tiro Che Buffon deve allungare il calcio d'angolo C'è Tevez, posizione regolare Tevez in area di rigore Tevez la spinta L'arbitro ha chiesto con gli occhi Aiuto a Guardalini che ha lasciato proseguire Taglio di Bonucci Pirlo lo cerca, non lo trova per poco Intanto c'è un giocatore della Juva a terra Ha preso un colpo Tevez non se ne accorge, se ne accorge l'arbitro Che ferma il gioco E ha dato un pugno Capigno Grande parata di Buffon Sabata Montolivo perde palla Arriva ancora Vidalla Vidalla dentro per Giovinco Giovinco, Giovinco Sebastian Giovinco 2-1 Giovinco Lo lascia giù Mexess Fallo, calcio di munizione Giallo Poi Rosso E' pronto a battere Pirlo Va verso di Crosa Traversa Giorgio Chiellini 3-1 E Pogba Attaccato perde palla Allora arriva Montari sul pallone Lo attacca Vidal Montari deve azione E su lei Montari 3-2 Tutti in area di rigore Il pallone che sbuca E Sabata di testa Mette alto sopra la traversa Il pallone del possibile 3-3 3-4 1-2 1-2 1-3 H